Grazie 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 Ciao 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 Albert e Bruttore Grazie Ci ricordi Ci ricordi Ci ricordi Ci ricordi Ci ricordi Robi, è l'incontrario Torino, è rovesciata Oh, non ci guarda là, Torino Sì, non ti guarda Buon poitchat È così E questo via Sì, non è così Il schiava Sì, non è così Il schiava Sì, non è così Ciao!